Ho visto una stella sfrecciare veloce, un frammento di luce strisciare lucente per un breve istante. In un piccolo tratto è passata incurvandosi in un arco lì dove altre fisse e imponenti brillavano splendenti, generate da un lontano passato. Ho visto quel corpo bruciare veloce e illuminare con il suo passare quel tratto di cielo di un sogno da realizzare. Breve e magico il suo passare che incanta e fa sognare. L'uomo si riflette nella magica luce che fugge, promette e muore.